Doppio colpo dei 5 Stelle nei ballottaggi siciliani, mentre la Lega frena e viene sconfitta in entrambi i comuni in cui era in corsa con un proprio rappresentante. A Caltanissetta, la città dell'ex candidato governatore Giancarlo Cancelleri, dove Luigi Di Mao si è fatto vedere per ben 2 volte in campagna elettorale, il candidato del Movimento 5 Stelle Roberto Gambino prevale sull'avversario di centrodestra Michele Giarratana. Su Gambino, anche se non ufficialmente, erano confluiti i voti della Lega. A Castelvetrano, il paese del boss Matteo Messina Denaro, che aveva visto 2 anni fa il commissariamento del comune per infiltrazioni mafiose, l'esponente del Movimento 5 Stelle Enzo Alfano si impone largamente sul civico calogero Martire. I riflettori erano puntati su Gela, dove ha retto l'asse fra PD e una parte di Forza Italia a sostegno di Lucio Greco, che la spunta dopo un testa a testa con il leghista Francesco Spata. E non riesce l'approdo del Carroccio a Mazara del Vallo. Il candidato della Lega Giorgio Randazzo viene sconfitto da Salvatore Quinci, rappresentante di una coalizione di centrosinistra. A Monreale la partita era fra 2 candidati civici. Centra la vittoria Alberto Arcidiacono, che sconfigge il sindaco uscente Piero Capizzi. Arcidiacono è vicino al presidente della regione Nello Musumeci. L'affluenza media nei 5 comuni chiamati al voto è stata del 43,60%, calato nettamente il numero dei votanti rispetto al primo turno, il 58,98%.